La candidatura a sindaco di Pesaro per la coalizione di centrosinistra di Andrea Biancani si sosterrà anche sulle spalle larghe dei 10 anni d'assessora di Mila Della Dora. Un sostegno che si traduce nella lista civica Forza Pesaro, che nel fine settimana ha inaugurato la sua sede in Piazza Doria. Questo è il primo step, poi fra un paio di settimane presenteremo anche i nostri candidati con quello che è il programma condiviso con il candidato sindaco Andrea Biancani. Siamo una lista giovane, vogliosa e seria. Abbiamo come obiettivo quello di metterci a disposizione della città, Forza Pesaro lo ha già dimostrato in questi anni e io penso di averlo dimostrato in questi 10 anni di amministrazione. Rispetto all'anno scorso abbiamo una sede, un punto visibile, riconoscibile, dove le persone possono venire qua per portare le loro proposte, per conoscere i nostri candidati. Sarà un luogo aperto di confronto e di ascolto con la cittadinanza. Una Mila Della Dora che porta a sostegno di Biancani una decade di esperienza in giunta, dal sostegno allo sport fino alla delega all'urbanistica. Temi che saranno centrali nel programma elettorale di Forza Pesaro, che punta soprattutto sull'efficienza delle manutenzioni, dalle strade alle scuole, passando per l'impiantistica sportiva e su un piano regolatore da ripensare. Nel nostro programma elettorale, che poi sveleremo nelle prossime settimane, ci sarà sicuramente la revisione del piano regolatore. Come è stato detto più volte, il piano regolatore ha oltre 20 anni, quindi ha una necessità di essere rinnovato e quindi i prossimi 5 anni saranno strategici anche da questo punto di vista. Abbiamo l'ambizione di fare un piano regolatore che può guardare alla manutenzione, alla conservazione, diciamo, dello stato delle cose, tutelando l'ambiente, ma anche puntare a quello che può essere un rilancio dell'economia dal punto di vista turistico, imprenditoriale, e quindi sarà un piano regolatore che dovrà tenere insieme tanti aspetti, sicuramente sarà fondamentale l'aspetto quello dell'ambiente.